Amore sulla testa, quando Sergio ti fa così devi alzare la testa e basta così Sì, anche il movimento della testa per cortesia ti scappa Quando Sergio ti fa così, tu devi alzare sulla testa e poi iniziamo con la spazia così Siamo pronti che facciamo questo gioco tutti insieme? Dai, forza Stai con me, Romani? Siamo pronti? Non muove, non tocca il cartello Siamo pronti? Dittemi quando siamo pronti che dobbiamo stare tutti in giù Belli vicini, eh? Vitti, testa in giù, non si alza la testa, eh? Ok? Ok! Non si alza la testa, stai Ero cazzo, signor e signore Ero cazzo, belli vicini, belli vicini Vitti, testa in giù 3, 2, 1 Bravi Fermi, immobilissimi, immobilissimi Stai, immobilissimi, immobilissimi Stai, immobilissimi, tanto spiegare il cappello fa niente Tanto, accetto la testa, la testa Fermi Immobilissimi, immobilissimi, lascialo Via 1, 2, 3 Super terra! 1, 2, 3 Super terra! Spero vedere la faccia mia a sé! Io ho sbagliato la faccia! Io ho sbagliato tutto il suo giro Sì